Ciao a tutti da Marco Domeniconi, il vostro, spero, consulente musicale preferito. Oggi baro, eh? Questo non è il primo album dei B52, ma è il secondo. Ma questa canzone che ascoltate è tratto dal primo. Planet Claire. Ho voluto metterla perché è troppo carina. Loro vengono da Atene, Athens, in Georgia, stessa città natia dei Rem, Michael Stipe. Però presto si spostarono a New York per seguire la scena New Wave. Vennero molto prima dei Rem questi, eh? Planet Claire. Va bene, passiamo alla prossima canzone, sempre dallo stesso primo album, Rock Lobster. Questo misto un po' kitsch anni 60, punk, new wave, mi rese veramente inconfondibile. B-52, B-52s. We were at a party, and here love fell in the day. Someone reached in and grabbed it. Passiamo adesso a una canzone proprio tratta dal secondo album, Devil in My Car. Infatti la cantante fece poi una canzone assieme a Michael Stipe, Ren, anni dopo. Si chiamava Shiny Happy People, ma lo ascolteremo in un altro momento. Ora voglio farvi ascoltare la canzone più famosa tratta da questo secondo album. Si ballava tantissimo assieme a Boys Don't Cry The Cure e anche Mexican Radio dei Wall of Voodoo. Questa la conoscete fin qua. B-52, secondo album. Musica energetica quasi punk, con qualche sfumatura 60-bit psichedelica. Anche il look, queste cofane metà anni 60-bit, li vedete? Questo era Bravado, il successo più famoso dei B-52s. E questi erano i B-52, chiamati B-52s, nel 1982. Ogni mattina un ospite di rilievo. Con noi oggi Marco Domeniconi.